Copri il tuo cielo, Giove, col vapor delle nubi, e la tua forza esercita come il fanciullo che svetta i cardi sulle querce e sui monti, che nulla puoi tu contro la mia terra, contro questa capanna che non costruisti, contro il mio focolare, per la cui fiamma tu mi porti invidia. Io non conosco al mondo nulla di più meschino di voi, o dei. Miseramente nutrite d'oboli e preci la vostra maestà, e a stento vivreste se bimbi e mendichi non fossero pieni di stolta speranza. Quando ero fanciullo e mi sentivo perduto, volgevo al sole gli occhi smarriti, quasi vi fosse lassù un orecchio che udisse il mio pianto, un cuore come il mio che avesse pietà dell'oppresso. Chi mi aiutò contro la tracotanza dei titani? Chi mi salvò da morte, da schiavitù? Non hai tutto compiuto tu, sacro ardente cuore, e giovane buono, ingannato, ti rivolgevi, fervido di gratitudine, a colui che dormiva lassù. Io renderti onore? E perché? Hai mai lenito i dolori di me che ero afflitto? Hai mai calmato le lacrime di me che ero in angoscia? Non mi fecero uomo il tempo onnipotente e l'eterno destino, i miei e i tuoi padroni. Credevi forse che avrei odiato la vita, che sarei fuggito nei deserti, perché non tutti i sogni fiorirono della mia infanzia. Io sto qui. E creo uomini, a mia immagine e somiglianza, una stirpe simile a me, fatta per soffrire e per piangere, per godere e gioire, e non curarsi di te, come me.